The winner of Song of the Year is... Adele! Adele torna in splendida forma e sbanca i Brit Awards. La cantante britannica, che con soli tre album ha venduto la cifra iperbolica di 40 milioni di copie, conquista il palco londinese, che la incorona migliore artista dell'anno, con il miglior album e la canzone migliore. Adele, la regina del soul bianco, diventa dunque la donna dei record, la prima artista femminile britannica a incassare almeno 11 riconoscimenti ai Brit Awards a partire dal 2008. Con Adele, un'altra voce molto amata viene premiata a Londra, è quella di Ed Sheeran, celebrato come miglior cantautore dell'anno. Infine, secondo i Brit Awards, il miglior hip-hop, rap e grime act è quello di Dave, catapultato in cima alle hit mondiali nel 2019, grazie all'album di debutto Psychodrama.